Sono Angela e ti insegno a parlare italiano. Vi svelo un segreto. I have to tell you, Italian verbs drive me crazy. Yes, of course, I know. Ma oggi vi insegnerò ad usare il tempo presente con valore di futuro, perché la sfumatura temporale è data da altre paroline che usiamo per costruire una frase, un pensiero, come avverbi o locuzioni temporali. E adesso vi spiego con degli esempi, chiaramente. Introduciamo Sua Maestà, indicativo presente col valore di futuro. Posso dire ti telefono più tardi e per capirci meglio in inglese dovrebbe essere I'll call you later. Ed ancora posso dire domani vado al mare. Oppure posso chiedere quando parti? Parto fra una settimana. Ho deciso, torno all'università il prossimo anno. Lo sai che c'è? Per chiarire tutto, ti scrivo un'email questa sera. Guarda, il treno arriva fra 5 minuti. Che ne pensi? Questo weekend visitiamo le cascate del Niagara? Ed ancora, ci vediamo dopo cena in piazza. Tutti gli esempi che ho fatto sono stati introdotti da un avverbio o da una di quelle paroline che noi indichiamo come locuzione temporale. Più tardi, domani, fra una settimana, il prossimo anno, fra 5 minuti, questo weekend e dopo cena. Tutto chiaro fin qui? Ma in italiano abbiamo ancora altri 2 short phrases che tu puoi considerare quando vuoi esprimere il tuo pensiero in un futuro temporale. Puoi considerare questa frase, avere intenzione di. In inglese non credo sia molto comune, ma la sua traduzione potrebbe essere have the intention to or are planning to. Tutto chiaro? E adesso facciamo degli esempi. Ho intenzione di prendere la metro per andare a downtown. Non stai bene? Hai intenzione di restare a casa oggi? Stasera noi abbiamo intenzione di andare al cinema. Spero che tu abbia intenzione di farmi un regalo per il mio compleanno. Hanno intenzione di bere tutta la bottiglia di vino. E dopo avere intenzione di, abbiamo anche la frase stare per. La sua traduzione in inglese letterale è to be for. Ma non sono sicura che abbia lo stesso significato. Let's start con degli esempi. Posso dire sto per uscire invece di dire uscirò, usando il futuro semplice. Ed ancora, stiamo per andare a prendere il treno invece di dire prenderò il treno. Anzi no, è plurale. Prenderemo il treno. I nostri amici stanno per arrivare. La cena è pronta? Ed ancora, sto per tornare a casa fra 5 minuti, invece di dire tornerò a casa fra 5 minuti. Forse tutte queste R del futuro semplice possono complicare la vita a chi sta imparando a parlare italiano. E queste sono le 2 soluzioni che io vi posso offrire. Ma non dimenticate la prima, imparate ad usare il tempo presente con valore di futuro. Ma non posso dimenticare una nozione grammaticale che è importante sottolineare. Come avrete notato, le 2 espressioni avere intenzione di o stare per sono sempre seguite dalla forma infinita del verbo. Perché posso dire sempre avere intenzione di andare, mangiare, dormire, oppure sto per tornare, camminare, comprare. Tutto chiaro? Spero di sì. E spero che questo video sia d'aiuto a tanti di voi. E se siete arrivati fin qui, my gorgeous community, grazie per tutti i like che troverò. Thank you for watching e bye!